Venezia, oltre alle sue incantevoli bellezze artistiche, cariche di inobliati splendori, offre al turista, durante la stagione estiva, la sua sfolgorante spiaggia del Lido. A soli 20 minuti dalla riva degli Schiavoni si raggiunge con il vaporino questo magnifico scenario in faccia all'Adriatico, meta oggi di numerosissimi bagnanti e centro per la sua mostra internazionale delle attività che concorrono alla produzione e al commercio cinematografico. Sua Eccellenza Alfieri, con alcuni dirigenti della cinematografia italiana, sorpresi dall'obiettivo durante una breve sosta sulla spiaggia.